sollecitano le organizzazioni sindacali, specialmente CGIL, CISL, Funzione Pubblica, affinché si facciano carico a livello nazionale e regionale di condividere una strategia e una piattaforma sindacale con i lavoratori che costruiscano insieme una riforma organica degli enti locali quale seria alternativa alle pasticciate riforme istituzionali in corso. La prima è che noi stiamo uscendo fuori dall'assemblea che abbiamo fatto di tutti i lavoratori delle province, perché il decreto del Rio, che è di imminente approvazione, non solo non ci soddisfa e ci tranquillizza, ma anzi ci preoccupa, perché prevede di sicuro uno smantellamento e una riduzione dei servizi, così come proprio il Ministro stesso ha detto, non garantisce nessuno dei posti di lavoro, anche se si tende a tranquillizzare con frasi di circostanza, e di sicuro non va incontro alla razionalizzazione, alla economicità del riordino, anzi provocherà un aumento della spesa, visto che per almeno 2 anni ci sarà un percorso doppio, quello di riforma costituzionale e quello della costituzione di nuovi enti i cui confini e le cui competenze non sono ancora chiare. Allora, noi stiamo percorrendo ormai da 2 anni, per dire la verità, la questione, sia dal processo di riordino previsto dal governo Monti che poi quello successivo dal governo attuale. Questa nostra vuole essere un modo per dire e riportare il nostro pensiero, le nostre preoccupazioni esattamente fuori, in modo simbolico. Usciamo proprio perché non vogliamo che si pensi che la nostra controparte siano i cittadini. La nostra controparte in questo momento è il governo e la regione, che non intende perseguire una piattaforma ragionata e condivisa con nessuno. Senta, nel documento che avete approvato che cosa è contenuto? Allora, noi intanto lo stiamo per leggere in modo più dettagliato. Sono contenute esattamente questi tre principi che per noi sono inderogabili. Bisogna ritornare a ridare dignità ai servizi pubblici, affinché i cittadini non possano trovare una riduzione, ma semmai una migliore allocazione del territorio dei servizi erogati dalle province. Non si può passare dall'idea che si possa ridurre in nessun modo qualsiasi servizio, perché ne va della sicurezza dei cittadini, ne andrà nella difesa del suolo, nell'edilizia scolastica e nella viabilità, la cui tendenza è quella anche di ipotizzare privatizzazioni, agenzie interinali, che abbiamo già visto svolgere nello scorso passato e che non abbiamo intenzione di voler condividere né avvalere. Le sigle sindacali sono unite, RSU compresa? C'è stato già il 31 di ottobre una riunione a Roma con il Ministro Del Rio, in cui si sono decisi tavoli, ci sono decise cabine di regia. Attendiamo adesso che lo stesso avvenga anche a livello regionale, che invece attendiamo da tempo che la Regione riprenda quel dialogo e quel percorso che non ha mai voluto percorrere in modo pieno e completo. Senta, perché il suo collega dell'RSU ha detto andremo, insomma, questa manifestiamo delle mosche bianche in Toscana? Perché? No, noi domani vorremmo partecipare come dipendenti e lavoratori della provincia di Arezzo alla riunione nazionale dell'UPI, perché riteniamo che anche quella platea sia una platea che ha almeno la predisposizione ad ascoltare queste stesse nostre richieste. Credo che non arriveremo a condividere e unire i percorsi, rimarranno distinti, perché noi abbiamo le esigenze dei lavoratori da portare avanti. Siete pronti anche per lo sciopero? Siamo pronti anche a questo a livello non solo toscano, ma anche toscano allargato, a indire stati di agitazione, fino anche ad allargare e personalizzare lo sciopero del 15 anche proprio per il contesto del 13, anche per il contesto delle province.